Eeeh! Buon anno! Buon anno col batto! Buon 2019 a tutti! Buon anno famiglia! Buon cognatina! Qui si brilla e poi si affaghe! Auguri amore! Auguri! Buon anno! Iuppi! Bacio, bacio, bacio! Bacio! Dai! Bacio! Chiaro, Aurora mi fa la scattuta! Cinci a tutti! Cinci a tutti! Cinci a tutti! Auguri! Siamo su Youtube! Salutate! Cinci! Auguri! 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 Auguri amici l'anno! Qui si gioca l'azzardo ragazzi! Sto vincendo! Sto vincendo! Auguri a tutti! Mezzanotte 2019! Auguri! Vi love! Auguri! No